Ok, ho preso anche un'inquadratura più vicina, quindi abbiamo diverse inquadrature. Nel frattempo è andato il vino sul Mac, nella speranza che funzioni, è andato il vino sul Mac. Ho pulito per terra perché è andato anche a terra per paura che il briciolo lo respirasse e lo ingoiasse. Cosa mi devi dire nell'intimità? Che sono la tua rosa del deserto. Prima ho letto 3 poesie dalla raccolta Tutti i giorni un incantesimo, la sezione scritte da lui per me. Sono abbastanza lunghe perché sono concettuali, quindi chiudono dei cerchi. C'è un odore di vino pazzesco misto al nuovo profumo di Elisab, quindi sono un'atmosfera magica. Sempre scritte da lui per me, da te. Sei troppo buona, sei troppo ingenua. Quest'ombra non lo so. Fa l'ombra dei capelli. Sei troppo buona, sei troppo ingenua, ma il mondo ti assorbirà, ti maltratteranno, ti scorticheranno viva, perché la cattiveria degli esseri umani non ha limiti. Perciò studio una veste, un abito benedetto che tu possa mettere addosso come un velo e portare in giro e fare in modo che nulla più ti tocchi e tutto ti trasformi. Metti alla prova la mia forza e il mio spirito, sono temprato e non ho paura. Tutti i tuoi incubi scompariranno e chi ti avrà massacrato sarà massacrato e chi ti avrà amato sarà con te per sempre. Hai bisogno di un uomo forte, amore mio. Sei troppo debole da capire che gli altri sono malvagi. Questo mondo è fatto per i perversi. La mia perversione più grande non è fare il mondo buono, perché il mondo resterà infame, ma è fare del mio cuore la culla della tua forza. Non sono così stolto da pensare che maltratteranno in ogni modo possibile la tua grandezza, ma io sono un eroe, voglio essere il tuo eroe. Nel mio letto tempro il mio spirito con la tenerezza di un bambino, divento più forte per proteggerti dagli altri, dal mondo e anche dal diavolo. Proteggerò le tue ossa con la mia forza, non avrai bisogno di consolarti da sola, sono il tuo eroe. Andrò dentro il tuo muro di autosufficienza, trasformerò la tua solitudine, cambierò il tuo cuore con la mia bontà e la mia bontà ti scioglierà l'anima, protetta da me, dalla mia forza. Sono il tuo eroe, per te soffrirò le pene dei tuoi anni, l'indifferenza degli altri, tutti i colpi della vita. E Dio sicuramente avrà pietà del mio gesto, di questa corona di dolore tuo, che ora sono re del tuo dolore. E ora che sono re del tuo dolore, sono convinto che il Signore, che tu tanto invochi, ti accorderà ogni tua grazia. Il mio amore è sovrannaturale. Riesco a sentirti anche se tu credi che non mi sia possibile, che sia troppo superficiale. Sento quando piangi, sento quando vibri e ti emozioni. E ti vorrei dire che sei bella in ogni posa passata e presente. Sei bella. Non hai bisogno di essere migliore. La tua evoluzione sarà un processo naturale e voglio dirti che saprò ammorbidire ogni relazione, che non ti paragono a nessuna donna, che ti voglio così come sei, immersa nei miei momenti, nella mia protezione. Restano queste poesie che ho scritto io per lui. Giri per casa a torso nudo, poi ti fermi a cucinare. La carne, il salmone, le uova, il latte. Io gioco col bambino nel girello. Il sole batte sulla tavola di questa casa enorme che tu hai sempre sognato. Ora che hai tutto il fiato del mondo, sei sempre più il mio guaritore. Per questo mi tocco i capelli e riempio i miei seni. Per questo ad ogni bacio ti consacro la mia anima. Per come giri per casa, per come ti tocchi i capelli, per gli occhi dei miei figli nei tuoi. Nessun successo e nessun insuccesso. Sono la mia vita che passa, solo la mia vita che passa attraverso, i miei figli sono la mia vita,
però in questo caso solo la mia vita che passa attraverso il tuo corpo per farti respirare. Ho sognato tuo nonno che ci guardava mentre facevamo l'amore, un desiderio svelato dal sangue, qualcosa di nuovo che cancella le ferite. Ma la storia mi ha promesso il pane dei morti e dei vivi. Così mio figlio mantiene i miei fiori in tutti i tuoi possibili ponti e in ogni possibile taglio. Tuo nonno che mi regala una nuova fonte, tutto ciò che abbiamo fatto insieme, tutto quello che ancora vedo insieme, mentre non sai chi sei e ti cerchi in me, in tuo figlio, semplicemente per paura di amarmi ancora ogni giorno come il primo. Tuo nonno che sorride, perché vede baciarci. Tu sei giovane e non te ne accorgi cosa ha da dire. Mio figlio con il tuo cuore, le mie vene con il tuo sangue, il sorriso di tutto quello che accade, la speranza nelle tue scale, la protezione degli avi, l'affetto dei morti. Tutto questo sorriso che mi protegge dall'universo, che mi accorda il ritmo della seduzione. E tu sei giovane, ma sei il mio amore. Aspetti i miei slanci, come i sorrisi di tuo figlio. A volte mi guardi seduto e anche tu sorridi. Un sorriso che da tuo nonno passa attraverso te e finisce in mio figlio. Mi guardi malizioso e sorridi, malizioso. Conosco a memoria ogni tua posa, tutti i modi in cui ti muovi, sono le mie mappe erotiche. Tu ti guardi allo specchio, non hai bisogno di me per riconoscerti, non perché sia stata la prima, non perché sono l'ultima, ma perché insieme abbiamo costruito tutto. Sempre insieme ci siamo amati. Preferisco quando sei stanco e ipnotizzato da me, quando accendi il fuoco che ci brucia, quando mi versi da bere, quando mi abbracci per dirmi di sentirti solo senza di me, quando non vuoi silenzi, quando vuoi riempire con me tutti i momenti. Ti preferisco stanco e ipnotizzato. Amo quando non sparisci, quando sei sincero e desideri la mia tenerezza. L'aria nella stanza, quando facciamo l'amore, la decide tuo nonno. È un'area di ricordi che non conosco, parole che non capisco, misteri che custodisco senza sapere come. Poteri acquisiti e insiti dentro di me, che sono ignara di avere, di quello che sono potuta essere sempre. Poi l'aria protetta di questi luoghi entra dentro di me, attraverso di me per arrivare a te. Mentre mi tocchi e mi stringi e non riesci a penetrarmi fino in fondo, ma tu vuoi penetrarmi fino in fondo e questo mistero mi protegge, ci culla, ci fa tornare ad ardere. Mi aspetti steso a letto perché sono la tua luce. In ogni posizione sono la tua luce, la luce degli anni passati e quelli futuri. Mi tocchi perché sei geloso della tua luce. Mi aspetti per avermi ogni volta in modi nuovi, mi metti sopra di te e ti guardo mentre mi sposti i capelli. So che mi ami, so che vuoi solo me. Mi dici tu come muovermi, mi dici tu cosa fare, che potenza avere, che desideri. Ti piace questo gioco, deponi ogni arma e sei al punto più alto del tuo sentimento, alle altezze della tua passione. Siamo sempre nello struggimento. Mi hai abituata al tuo struggimento e posso vivere intensamente solo te. Prepari la pasta perché provi ad essere italiano. Quando sono in bagno mi spii, è una tua fissazione, lo fai senza avvertenze. Poi entri, mi sfili l'accappatoio, mi tocchi, non dici niente, non c'è bisogno di dire niente. Mi piaci, Turco, mi piaci sicuro, tanto capisco solo i tuoi occhi. Ti piace il mio corpo umido? Questa è abbastanza lunga, penso di non farcela. Facciamo un altro video dopo. Sono poesie abbastanza forti, perlomeno per me, però sono poesie che riguardano la mia vita. Sono il mio futuro e il mio presente. Sono anche il tuo futuro e il tuo presente. Sono la tua rosa del deserto. Ti amo.